Che mega fuga, Gapard, pulita, easy Ma qua dove siamo? Non ho visto la mappa, mi sono dimenticato Eh, mi sono distratto pure io Siamo comunque in Texas Sicuramente VAMOS VAMOS AMIGOS Libero! Dai, come rumore Fanculo Cagacazzi, proprio Ah, qua mi hanno regalato un Texas Verrà Bubba subito Prizzi, sei tu? Io sto passando in mezzo a una cosa Oh la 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 Oh, sì Un corte Sono nella stanza rossa Ora Merda Ora sono nella stanza di Bubba Oh, credo che questo è antiseptico Deve sfruttare il pezzo Sto cercando un po' di Texas Stanza rossa Appena superata Sono dovuto entrare nelle gallerie Non ho trovato nessun Piclock Ok, ho trovato un mascheggio addosso Cazzo, cazzo Forse è il Piclock La stanza rossa Ok, torno alla stanza rossa Ok, vado Arrivo Ok, siamo nella stanza rossa Mi vedi? Sì Occhio all'Etherface e nei paraggi Stai inseguendo qualcuno Stai inseguendo qualcuno, forse Però Non ho più Piclock Apriamo? Chi è? Andiamo Destra Possibile Eh, vaffanculo, su Cazze Cosa Tira la porta Mi stai inseguendo Devo usare il pozzo Fanculo Sono di nuovo giù Oh, c***o, c***o, c***o Ci hai tu il fusibile, Chiever, no? Sì Devo salire sopra, vero? Piano di sopra Mi sa tipo la trappola della scala che ha messo questo Ti aspetto a piano di sopra, se vuoi C***o Merda, mi ha visto Mezzo di c***o Addio Adesso sta camperando la porta Ci riprovo, sto salendo C***o Sono al piano di sopra C***o Leatherface Vado a mettere il fusibile nel... Non c'ho il Piclock, c***o C***o Che c***o maledetto che c'hai, guarda! C***o C***o, Trizzo Sto prendendo il Piclock per mettere il fusibile Ce l'ho Sto prendendo il fusibile Ok, Bubba si era fissato con me Inserisco il fusibile e riparo il fusibile Vai Ma quale c***o sarà l'uscita, Geeper? Tutto a destra, come sempre C***o, mi ha messo la trappola alla scala Ci sta, ci sta, Geeperd! Via! È sempre quella tutta a destra Scendo da un'altra trappola di merda Perizio è finita per me Vabbè Convalescenti Che c***o è tutte queste trappole qua? Fatto uscire tutto Valla a riaprire, Geeperd Valla a riaprire sopra, Gesù Curati con calma sopra Con calma Tanto non ti possono fare niente La riapri, non è che la chiudono Cioè, si chiude e tu la riapri E sti cacchi Levati dal c***o Levati dal c***o, maledetto Chiudi Tutto a destra, vai Nooo Lasciarmi in tutto, mannaggia Che ingiustizia Che ingiustizia Incredibile, veramente Che ingiustizia Ogni volta che faccio questo trick del fusibile mi va sempre in c***o Sempre, ogni volta Non hanno ucciso nessuno, sono morto per distanguamento Ho fatto un cofano dei punti Guarda là Che non mi danno Punti che non mi danno Mannaggia, San Duda proprio